Elmer, l'elefante variopinto di David McKee, Mondadori Edizioni. C'era una volta un branco di elefanti giovani, vecchi, alti, grassi o magri, elefanti come questo, quello, quell'altro, tutti differenti e felici e dello stesso colore, tutti all'infuori di Elmer. Elmer era diverso. Elmer era multicolore. Elmer era giallo, arancione, rosso, rosa, porpora, blu, verde, bianco e nero. Elmer non era colore elefante. Era Elmer che intratteneva il branco. Talvolta scherzava con gli altri elefanti e qualche volta erano gli altri a scherzare con lui. Ma dovunque ci fosse un sorriso, era Elmer ad averlo provocato. Una notte Elmer non riuscì ad addormentarsi perché aveva un pensiero sciocco. Era stanco di essere diverso. Non si è mai sentito di un elefante multicolore. Ecco perché tutti ridono intorno a me. All'alba, prima che gli altri si svegliassero, Elmer scivolò via. Gironzolando nella giungla, Elmer incontrò molti animali e tutti dicevano «Buongiorno, Elmer!» E ogni volta Elmer faceva un sorriso e rispondeva buongiorno. Dopo una lunga passeggiata, Elmer trovò quello che stava cercando, un grande arbusto pieno di bacche, un grande arbusto pieno di bacche color elefante. Elmer afferrò l'arbusto con la proboscide e lo scosse fino a far cadere a terra tutte le bacche. Quando il terreno fu coperto di bacche, Elmer ci si rotolò in mezzo, poi con la sua proboscide multicolore afferrò grappoli e grappoli di bacche e se li strofinò addosso fino a far sparire ogni traccia di giallo, di arancione, di rosso, di rosa, di porpora, di verde, di blu, di bianco e di nero. E alla fine Elmer sembrava un qualsiasi elefante color elefante. Elmer si incamminò per tornare al suo branco e sulla via incontrò molti animali. Questa volta ogni animale disse buongiorno elefante. E ogni volta Elmer sorrise dicendo buongiorno. Era felice di non essere stato riconosciuto. Quando Elmer raggiunse il branco, tutti gli elefanti dormicchiavano e nessuno fece caso a lui quando si infilò in mezzo a loro. Dopo un po' Elmer si accorse che c'era qualcosa che non andava. Ma cosa? Si guardò in giro. La solita giungla, il solito cielo splendente, le solite nuvole che si ricorrevano tranquille e infine proprio i soliti elefanti. Elmer li guardò. Gli elefanti se ne stavano fermi. Elmer non li aveva mai visto tanto seri prima di allora. E più guardava quei seri, silenziosi, immobili elefanti, più aveva molta voglia di ridere e alla fine non ne poté più. Alzò la proboscide e urlò a perdifiato boom! Colti di sorpresa, gli elefanti saltarono di qua, in là, in su e in giù e caddero da tutte le parti e videro Elmer che scoppiava dalle risate. Elmer! Dissero. Quello deve essere Elmer! Tutti gli elefanti si misero a ridere e risero come non avevano mai riso prima. Cominciò a piovere e la pioggia lavò Elmer, che ritrovò tutti i colori e gli elefanti risero ancora più forte.
Oh, Elmer! Ci ho sempre fatto divertire. Ma questa risata è la più bella di tutte. Non ci hai messo molto a tornare variopinto. Dobbiamo festeggiare questo giorno ogni anno. Questo sarà il giorno di Elmer. Tutti gli elefanti si tingeranno con i colori di Elmer, mentre lui diventerà colore elefante. Da quel giorno gli elefanti si comportano proprio così. Una volta all'anno si tingono da capo a piedi e sfilano in parata. Ricorda bene, se ti capita di vedere un elefante, colore elefante, sai che si chiama Elmer.